Sto registrando i piccoli tupi, ci mandiamo un cacioppo su ca Cacioppo Sparda la licenza Sto sti cosi sa fare Mauro, unni sa fare sti cosi Alla prossima Quanto manca? Oh mio Dio, 5.07 No, di seconda Sto guardando 17.08 Già concentrato? Sì, concentrato Ok Vai, 300 300 e al dosso destra 600 Al dosso destra 600 E all'alberello destra 4 meno tieni Destra 4 meno tieni Per ritardo a sinistra 5 Attenzione, sinistra 4 meno meno sporca E destra 3 più gira 60 E destra 3 attenzione Per sinistra 4 meno attenzione Per sinistra 4 meno attenzione Per destra 5 30 in destra 5 due volte 100 destri tossati E alla terra ritardo a sinistra 4 Per destra 5 lunga In addosso destra 6 100 E anticipa sacrifica umido Sinistra 5 Per ritardo a destra 3 meno Molta attenzione Per sinistra 3 Sinistra 3 In sinistra 3 più Tosto dritto 200 Occhio che salta Ritardo a poco Destra 4 meno tieni Destra 4 meno tieni Per sinistra 4 meno Attenzione, gira Per destra 5 Per destra 5 100 sinistri 200 200 E destra 4 si tieni Destra 4 si tieni Per sinistra 4 meno Attenzione 30 E ritardo a destra 3 secca Destra 3 secca Per sinistra 4 lunga 50 E sinistra 3 Per ritardo a destra 4 più Per ritardo a destra 4 più 50 E anticipa sinistra 5 meno tieni Per destra 4 meno lunga Attenzione Attenzione Per sinistra 4 più 100 E sinistra 4 sul ponte Piano Giuseppe Per destra 4 più lunga E taglia a sinistra 4 E taglia a sinistra 4 Apre lunga No destra 3 attenzione No destra 3 attenzione Poi E sinistra 6 80 Poi E al cubetto a ritardo a destra 4 più 50 E sinistra 6 lunga 50 E al muro destra 5 tieni 80 E destra 5 meno Attenzione Per sinistra 6 diventa subito Attenzione Sinistra 1 Diventa subito Attenzione Sinistra 1 E destra 4 Destra 4 Destra 4 Per sinistra 3 gira 80 E destra 6 Inizia tratto umido Ai rovi Destra 3 Meno attenzione Tieni Per sinistra 4 continua lunga In al verde Sinistra 4 più Tieni Per destra 4 lunga Destra 4 lunga Che chiude al palo 3 gira Attenzione Per sinistra 2 50 Occhio E dosso In sinistra 4 Per destra 4 Tieni Per ritardo Sinistra 3 Più lunga Attenzione Per destra 4 Per destra 4 meno Meno attenzione Per sinistra 5 In dosso Destra 5 meno Spalo casa Attenzione Destra 4 meno Meno gira 30 E sinistra 4 meno 50 Qualcosa non va Dopo palo Sinistra 4 tieni Sinistra 4 tieni In sinistra 4 più 50 E sinistra 5 Sacritica Per destra 5 Meno meno Per sinistra 5 Per sinistra 5 Per destra 4 meno Meno Attenzione Così E 60 E 60 E 60 Per sinistra 3 Molta attenzione E 60 Anticipa sinistra 5 Tieni Per destra 2 Spazzola Destra 2 Spazzola 400 400 400 Sei tranquillo Ciao Tu devi stare tranquillo Ciccane Ciccane 200 sinistri 200 sinistri Al palo Stacca e ritarda Sinistra 1 più pulito Stacca e ritarda Sinistra 1 più pulito Da qui inizia il tratto umido Che peggiora 80 Destri Per ritarda Sinistra 5 Per destra 5 Fino alle reti Destra 3 Per sinistra 3 Lunga Attenzione Ritarda Destra 2 Ritarda Destra 2 Per sinistra 4 Lunga Scipola tanto Sinistra 4 Lunga Scipola tanto E all'Alperello Ritarda Buona E ritarda Destra 4 Pucosi E taglia Sinistra 4 E destra 5 Lunga tieni E taglia Sinistra 6 E ritarda Destra 5 Meno E ritarda Anticipa Sinistra 5 Per destra 5 Tieni lunga E taglia Sinistra 6 In 100 Dosso Sacrifica Sinistra 4 Lunga Per apponte Destra 4 Più Destra 4 Più E sinistra 4 Più Dosso Dritto In destra 5 Due volte E allo specchio Sinistra 6 Meno Meno Allo specchio Sinistra 6 Meno Meno 100 All'olivo Ritarda Pucosi Sinistra 3 Più 80 Anticipa Tieni Sinistra 5 Lunga Indosso Dritto 100 Stacca Per sacrifica Destra 4 Più Attenzione Diventa Bivio Destra 2 Per sinistra 1 E destra 4 In destra 3 Per sinistra 3 40 E destra 4 Meno Attenzione Per sinistra 4 Meno Per destra Sinistra Tieni Per destra 4 Meno E 100 Sinistri E sinistra 3 Più E ritarda Destra 4 50 E sinistra 4 Meno Lunga Lunga 50 E destra 4 Attenzione Per sinistra 4 Tieni Per destra 4 Per destra 4 100 E dosso Destra 6 Dosso Dritto 50 Attenzione Allo stop Chicane Chicane 200 Inizia Aspetto nuovo Sinistra 5 Meno Tieni Meno Tieni Destra 4 Gira 100 Dessi E al palo Sinistra 5 Sacrifica Sacrifica Per destra 3 Che diventa Sinistra 2 80 E ritarda Al manco Destra 4 Più Per sinistra 4 Meno Sinistra 4 Meno Per destra 5 Per destra 5 E la rail Ritarda Sinistra 3 Più Gira 80 Sinistra 3 Più Gira E no Destra 3 Più No Destra 3 Più Per sinistra 5 Lunga E ritarda Destra 5 Più Che allo specchio Chiude 5 Meno Chiude 5 Meno Sto coglione Di minchia Sinistra 3 Meno Gira Gira 80 Per destra 3 Meno Attenzione Stai esterno Stai esterno 150 50 Chican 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 Ci mancava Vero caciocco Ma da morire Se poi muoiono Roba una Ritarda In sinistra 3 In sinistra 400 E all'albero Sinistra 4 Più Tieni Sinistra 4 Più Tieni Per destra 5 Più Lunga Apre 300 Attraverso Pivio 300 Attraverso Pivio Dopo Chican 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 Pivio Sinistra 2 Attenzione Pivio Sinistra 2 Attenzione 100 Fine 100 Fine Fine Tu coglionaccio Di minza Ma ti rendi conto Contro Contro Prova Ma Ma Questo è Cretino Ma Complicero Tra Complimenti Cara Finita Cioè Ma Nessuno Vedi Sti Coglioni Voi More Non Rompene I Coglioni Stacca Tutto Ah Ma L'ave Scutato